ecco l'altro! super! vai vai push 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 va andavanti uno per terra me la avete uscita? ah vabbè ma ok c'è lascia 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 eh andate veloce eh oh non muore ma gli dai un cattato in faccia e muore subito ah ok va andato a fare il boss anche va questi qua comunque non avevano colpe vero? erano eh è perchè seren era davanti chi rogue diventa? eh cazzi sai quante volte mi hanno fatto a me? mi fai un impulso a far vedere se c'è il boss ecco eccolo mi accetto chi lo sono? si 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 a me serve che facciamo un po' di di munizioni ragazzi ragazzi mi hanno tirato giù eravamo già entrati hanno visto che entravamo vabbè usciamo e gli chiediamo eh si però tu entra tu entra dentro il sto entrando sto entrando che palle schifo di gente proprio ho schiacciato il quadrato per entrare naturalmente l'ho macchurato tutto vaffancula ma perchè che cosa avevi? attenzione eh vado i guanti ma oggi adesso vado fuori a prenderli ci siete? andiamo dai sai che sono qua fuori che ci aspettano vero? no ti usciamo di qua no c'è andato l'altra uscita usciamo nel vigore adesso vanno verso la cosa verso lì la zona di sgancio sicuro dovevamo entrare tutti insieme ci siete? io sono da solo si si dai ci sono aspettiamo andiamo come rispondiamo loro? eccoli super su per loro quando è finita la nostra vita merda sono morto eh ero finita una giù una giù ero io sono morto io una giù l'ho visto anche me due giù tre giù torno lasciatemi qualcosa che alcune cose sono mie prendete le mie robe eh fatemi di uccidere coyote ha rubato la roba a me quindi prendete la roba a te le abbiamo le abbiamo orlati proprio le abbiamo orlati proprio qui hai registrato la grande eh qua hai registrato eh eh si la mia morte ho registrato andavo via andavo via da qua in due strada si però c'è troppo lag tra quando lanci la il medikit e lo usa veramente andava no sono Vai vai vai, se c'è la corda vai Mi stanno sparando, mi stanno sparando Devo scendere, i riders Ragazzi, io sto già tirando giù uno Uno è giù, venite Uno ce l'ho dietro Un altro è andato, tiratolo giù Vai vai, tira, lascia Mi sono preso tutto a questo Mi sono preso tutto a questo Ma ragazzi Ah c'è anche la corda di qua È scappato uno Perché erano in tre Mi sembra che No, io ne ho ucciso uno solo Io anche L'altro l'ho visto per terra e l'ho lasciato lì Io ho solo sparato Non ho colpito nessuno a 4 santo Quindi deve aver ucciso Due l'Niver Force Almeno che No, uno sì Uno l'ho ucciso io Ho tirato la scarpata Però Uno immagino Uno io È più forte Forse uno è scappato Almeno uno ragazzi Che cao Comunque siamo i giusti zeorie della zona Soprattutto di questi Questi appena vedono Scusate un secondo Oh guarda Dove? Teb and Zeb Saluta dai Ok saluta Dove sta? Dove sta? Dove? Oh rogro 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 Sono tre Eccolo Soprattutto di prima No Sermon Sager Stanno a 19 secondi Stanno a 19 secondi Facciamo un tempo Vabbè andiamo Eccoli qua Sono qui davanti Sono un sacco di gente Vedo Dai che cosa sta a terra Vai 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 no no vai umbra vai umbra No andavamo giù Eccoli Oh altri traditori Aspetta c'è quello C'è quello che Non è terra Un traditore super traditore Un dando Vai andato Vai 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 andati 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 Sto inseguendo uno Ok Vai butta giù l'altro Perché era 75 E vai Dove è Ah falla lo vedo vedo Guarda a dare una mano ad Alessio Coglione, trappolona Questi due chi sono? Li conoscete? No Uno era da solo e scappato via Che cazzo No, io non ho fatto niente Io non ho fatto niente Sono stato io, sono stato io Mi ha sparato sto qua Ah, poi è una rompere il cazzo No, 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 non ci sta attaccando Ma ci sta attaccando Occhio dietro ombra, occhio dietro ombra Eh, ma io non sono rogo Sono solo io Sono solo io Sono solo io No, sono solo Alex No, anche Alex No, anche Alex Ragazzi, mi sono sparando da qua Aspetta che sono qua dietro O ritiriamo e andiamo via Aspetta 19 secondi non mi ragione Madonna santa Io sono a fianco Noi due onesti vi siamo attorno Ok Eccoli, eccoli, eccoli Guardali, guardali Eccoli là Peg, peg e cosa Stanno lì sopra Stanno a cecchina Ho capito Ma se il tiro io Aspetta, aspetta Allora, aspetta che Aspetta che Lascia che ti finisca Capiamo? Vieni via Seven, vieni via Seven Vieni via Seven 14 Ok, sono in sacco là sopra comunque Via, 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 via Scappiamo indietro Scappiamo indietro Seven, seguite Seven Seguite Seven Io sto andando per cazzo mio Perché mi vi ho perso Seguite Alex allora Ma anche Alex Dove? È morto Il rogue è morto Sì, siete voi due rogue Io non ho capito perché ero rogue Ok Siete finiti Adesso andiamo a riviare Quei bastardi No, no, aspetta perché Non sono più rogue Mamma mia ragazzi Ma come stiamo giocando D'addio stasera Ieri è proprio stata La serata frustrante Oggi abbiamo spaccato Il bello è che abbiamo Abbiamo Incusso? Non si dice Non mi riesci in Italia No Favamo capo Ora, fai un giro di parole Siamo riusciti ad incutere Ecco Siamo riusciti ad incutere Realmente tanto terrore Che a un certo punto Non ci sparavano Tutto che eravamo rogue Scusatemi un secondo Mi fermo un secondo Copritemi Vabbè Dai andiamo andiamo Guarda guarda che sei buggato Guarda che sei buggato Tu Io? Dove? Sei fermo No, no Sto correndo Sei fermo No, no Sì Però sei fermo Cioè non stai facendo L'animazione della corsa Ti stai muovendo Che gioco buggato Sei tipo fermo Che Con il coso Esatto Sì esatto Skill level massimo Comunque oggi stiamo facendo Praticamente la spola Tra zona 4 e zona 2 E abbiamo fatto piangere Veniamo qua Andiamo a derubare i poveri Per dare a noi Mi rischi Ma vorrei dire Io e Lenny Non siamo ancora morti Ah io non ho Cazzo Non mi sono neanche messo Le skill da Da pvp Da bravo Furbo Quali sono Butta lì giù tutti Ok rubiamo la roba Non è andato Ruba Ma vieni a rubare la roba sti qua Preso Hai preso? Boh adesso E ora scappiamo Come non mai Andiamo in zona 6 Andiamo verso la zona 6